Questa mattina mi sono recato presso la stazione dei Carabinieri Forestali di Mestre per depositare un esposto denunciando questi fatti che hanno rilevanza penale. È ormai un caso nazionale, anzi internazionale, la denuncia presentata dal consigliere regionale Andrea Zanoni ai Carabinieri Forestali di Mestre. Sulla base di un filmato girato a dicembre, la battuta di caccia del figlio del presidente degli Stati Uniti d'America Donald Trump in un'azienda faunistica di Campagna Lupia avrebbe, secondo l'esponente di Europa Verde, dei risvolti penali. Si vede lui in primo piano commentare il suo carniere di caccia, cioè gli animali che ha abbattuto, tra i quali c'è una casarca, un animale molto raro, un'anatra molto rara in tutta Europa, protetta, per il cui abbattimento la legge dello Stato italiano prevede delle sanzioni di carattere penale, non solo per l'abbattimento ma anche per la semplice detenzione. Non solo, per Andrea Zanoni, Donald Trump Jr., 47 anni, primo dei 3 figli nati dal matrimonio con Ivana, nonché vicepresidente assieme ai fratelli della Trump Organization, l'azienda di famiglia, a Campagna Lupia non avrebbe neanche potuto sparare. Bisogna avere il tesserino di caccia e una licenza di caccia che prevede degli esami utili anche a riconoscere le specie di volatili. In Parlamento il portavoce di Europa Verde Angelo Bonelli e la capogruppo di Alleanza Verdi Sinistra alla Camera Luana Zanella hanno chiesto un intervento urgente al ministro dell'Ambiente Gilberto Pichetto Frattin, il quale aveva già dichiarato di essere in attesa di un report con tutte le informazioni su una vicenda per la quale si stanno muovendo anche i deputati del Movimento 5 Stelle in Commissione Agricoltura. In Regione il portavoce dell'opposizione Arturo Lorenzoni paragona quella battuta di caccia all'aggressione prepotente di chi crede di poter comprare qualsiasi cosa. Gio Formaggio di Fratelli d'Italia la definisce invece un onore per il Veneto e scagiona Trump Jr. Non si dimostra alcun coinvolgimento del figlio di Trump che sia stato lui a uccidere quella cosa. Quindi stiamo facendo tanta fuffa per niente. Non si sa chi ha sparato, diciamo. Sì, ma erano in tanti, quindi cosa andiamo a fare? L'autopsia per vedere di chi era il pallino? Però dice che senza tesserino non poteva farlo. Bah, allora, ci sono tante cose che non si possono fare. E a questo punto che arriva la dichiarazione dell'assessore regionale alla caccia Cristiano Corazzari. Presentando tutta la documentazione viene rilasciato un tesserino temporaneo dall'ufficio territoriale della regione che è articolata su base provinciale, in questo caso parliamo dell'articolazione provinciale di Venezia, e quindi si è seguita quella che è una procedura regolare e abbiamo verificato le carte sono tutte a posto. Corazzari però non ha informazioni sull'abbattimento della casarca. Intanto il Movimento 100% Animalisti ha presentato una denuncia a querela alla Procura di Venezia affinché vengano compiuti accertamenti urgenti. Un altro esposto sta per essere depositato da LEAL, Lega Antivivisezionista.